white fascists. They said you're getting some of your own medicine. Va ora in onda Te la ridò io, l'America, con Matteo De Sio. Welcome everybody, buongiorno a tutte e a tutti, questa è Te la ridò io, l'America, questo è il nostro appuntamento settimanale dedicato agli Stati Uniti per cominciare la settimana un pochino più aggiornati rispetto a quello che ci vogliono lasciar intendere i giornali mainstream su quello che poi succede negli Stati Uniti. Sappiamo che ad esempio questo lunedì, oggi, ci sarà la deposizione della moglie del finanziere Jeffrey Epstein, che ricorderete, ne abbiamo pure parlato in questa rubrica tante volte, è morto in carcere in circostanze molto misteriose nel 2019, con la corrente del carcere che mancò per un minuto proprio nella sua ala di prigione, e con addirittura le guardie armate, che ovviamente solitamente sono professionali, qualsiasi stato sia, che si sono addirittura trovate addormentate proprio in quel periodo di tempo. Ecco, vedremo la moglie, tra l'altro, cosa dirà di nuovo. Ha voluto più volte lei dire che Donald Trump non fosse in alcun modo responsabile, ad esempio per quello che dicevano le foto e per quello che dicevano le malelingue proprio nei confronti del presidente degli Stati Uniti. Ma altra cosa molto importante, altra questione importantissima, finalmente questo lunedì, tra l'altro, avranno accesso ai dossier, ai files di Jeffrey Epstein senza alcuna censura, i vari politici americani. Quindi questa è un'altra notizia molto importante per capire quante le notizie che sono circolate negli ultimi giorni siano fondate e quante alla fine siano più propaganda o semplicemente non si è ben inteso quello che si era scritto nelle conversazioni. Questo è molto importante. E invece, passando alla politica interna, passando più a una notizia interna ovviamente, nel senso che si è giocato il Super Bowl, che negli Stati Uniti ovviamente è la finale per quanto riguarda la partita più importante, per quanto riguarda uno dei loro sport principali, ovvero il football americano, ma il Super Bowl è anche possiamo dire anche una riunione sociale, un incontro per famiglie, per amici, in cui ci si può riunire anche chi non ama il football, anche solo per guardare lo spettacolo dell'intervallo, oppure semplicemente per passare una domenica insieme. E questo ovviamente è molto bello. Anche per esempio, personalmente, nella mia esperienza personale, il Super Bowl è stato anche un modo per i ragazzi americani per legare con chi come me era studente internazionale. Quindi diciamo che è un momento di unione tradizionale e a tutto tondo, ecco, proprio per quelle persone che odiano la tradizione, qualunque essa sia. Ma andando avanti con le notizie, andando invece con la politica interna, la Corte Suprema, quindi i cattivoni che erano tutti al soldo di Donald Trump, tutti quei giudici che erano al soldo di Donald Trump, hanno in realtà approvato una mappa distrettuale per la California che è a favore dei democratici. Ricorderete il gerrymandering, ovvero la redistribuzione dei distretti per quanto riguarda i vari singoli stati, che ovviamente si può mettere in atto per ottenere dei voti favorevoli, perché a seconda del distretto ci possono essere più o meno ovviamente elettori. E in questo caso la California di Newsom,
che aveva criticato gli stati del Texas e dell'Ohio repubblicani, che invece volevano modificare proprio la possibilità e i vari distretti. La California democratica alla fine ha fatto essa stessa, da bravissimi politici, diciamo possiamo dire anche assolutamente molto coerenti con tra l'altro le dichiarazioni di Newsom proprio di fuoco, infuocate contro i rappresentanti repubblicani degli altri stati. Avete visto poi sicuramente il vicepresidente degli Stati Uniti J.D. Vance, vi era anche Marco Rubio qui a Milano, in Italia, per tifare, per supportare la squadra di hockey sul ghiaccio statunitense, e molto ovviamente molto importante per gli Stati Uniti l'hockey sul ghiaccio, e anche l'ottenimento della medaglia d'oro per uno sport diciamo che per loro dovrebbe essere principe, avendo poi una lega professionistica molto importante. Ma andando avanti con le notizie, vedremo anche quello che succederà per quanto riguarda le elezioni di medio termine, ed intanto sembra, proprio per anticipare le elezioni di medio termine, che il reparto per quanto riguarda la sicurezza nazionale, il dipartimento per quanto riguarda la sicurezza nazionale, sia interessato in questo momento a sorvegliare le voting machines, ovvero le macchine, i congegni elettorali, gli accessori elettronici elettorali, proprio per la votazione. Perché? Perché ovviamente per evitare che vi siano le polemiche delle ultime elezioni, che siano quelle del 2020 o addirittura quelle del 2024, dove i democratici, che tanto avevano criticato Donald Trump nel 2020, anche nel 2024 i democratici erano quasi scesi in piazza proprio per un presunto broglio. Ecco, quindi riguarda entrambe le parti politiche. Ma Donald Trump ha anche difeso in realtà sia il Dipartimento per la Sicurezza Nazionale, sia Bondi, che gestisce ad esempio il Dipartimento della Giustizia, ma anche per quanto riguarda il Dipartimento proprio delle forze, per quanto riguarda ad esempio ICE, ovvero Kristi Noem, un Donald Trump, tra l'altro, che quindi ha smentito la possibilità che Kristi Noem potesse essere licenziata, anzi dichiarato in questo incontro chiamato National Prayer Breakfast, ovvero possiamo tradurlo in maniera quasi letterale, la colazione in cui vi è una cerimonia religiosa, una preghiera religiosa nazionale, in cui Donald Trump ha fatto una battuta dicendo: ma perché dovrei licenziare una persona che sta invece lavorando proprio benissimo, e che sta facendo il possibile in un momento proprio di difficoltà. Anche perché parliamo ad esempio di un Donald Trump che proprio in questo incontro ha dichiarato che tutte le religioni sono benedette proprio fino in fondo, e che non ha assolutamente alcun sentimento negativo verso quelle che non sono la religione cristiana protestante. Un Epstein Files, ad esempio, ritornando all'argomento, giusto per non dedicare solo uno spazio a uno o solo uno spazio all'altro. Probabilmente avete visto innanzitutto come abbiano scatenato un terremoto in Inghilterra, con addirittura delle dimissioni, ma ad esempio anche
il CEO, quindi l'amministratore delegato della banca svizzera, sembra proprio che avesse dei contatti, sembra, dagli ultimi ritrovamenti, proprio con il finanziere accusato proprio di traffico di minorenni. Avete visto anche sicuramente le notizie per quanto riguarda il Washington Post, uno dei giornali più importanti negli Stati Uniti, a proprietà di Jeff Bezos, il creatore di Amazon, che sembra abbia licenziato tantissimi suoi dipendenti in una ristrutturazione. Vedremo poi a che pro. L'altra notizia molto, molto importante, sempre rimanendo per quanto riguarda la politica interna e sempre rimanendo nel filone degli amministratori delegati, Luigi Mangione, ricorderete il ragazzo che ha ucciso, sembra, diciamo, l'accusa di aver ucciso l'amministratore delegato Brian Thompson, l'amministratore delegato di un'importantissima assicurazione sanitaria negli Stati Uniti, United Healthcare. Vedremo innanzitutto con il processo che inizierà il 9 giugno, vedremo tra l'altro se sarà addirittura perseguita la pena di morte oppure no. Innanzitutto sarà un importante caso da seguire, anche perché ha riguardato anche in questo caso entrambe le parti politiche a seconda delle situazioni. Altra importante notizia per quanto riguarda il conflitto Russia-Ucraina, Witkoff, l'inviato speciale per gli Stati Uniti, ha dichiarato che sia l'Ucraina sia la Russia hanno trovato un accordo per lo scambio di prigionieri. Quindi questa è un'ottima notizia, con uno Zelensky, tra l'altro, che ha ammesso che Donald Trump ha lanciato un ultimatum a entrambi i presidenti, quindi Vladimir Zelensky e Vladimir Putin della Federazione Russa, proprio per arrivare a un accordo di pace. Importantissima questa notizia, anche perché si spera, lo diciamo ovviamente da quando è iniziato il conflitto, che sia la volta buona, anche perché anche la politica estera statunitense si sta giocando su tanti fronti, anche con potenze considerate ostili. Ad esempio, Donald Trump ha dichiarato che i colloqui in Oman per quanto riguarda il nucleare con l'Iran sono stati proficui. Un Donald Trump che quindi sembra voglia continuare a essere un importante, con gli Stati Uniti ovviamente, un importante player, come dicono gli americani, proprio per quanto riguarda l'area del Medio Oriente. Stati Uniti, tra l'altro, che sono stati ringraziati dalla First Lady del Nigeria proprio per quanto riguarda ricorderete, quegli attacchi a quei violenti, a quei terroristi che avevano minacciato purtroppo le comunità cristiane proprio all'interno della Nigeria. La Nigeria che ospita la più grande comunità, tra l'altro, proprio di comunità cristiane di tutta l'Africa, che diciamo fa notare quanto sia problematica, nonostante tutto, nonostante le tante parole a vanvera di personaggi minuscoli, quanto sia importante ancora essere cristiani nel mondo, e quanto sia difficile professare la propria religione. E andando avanti con l'ultima notizia proprio in chiusura, un Donald Trump che continuerà a mandare le forze, gli agenti federali proprio a Minneapolis per cercare
di rimuovere migliaia di criminali, con la Casa Bianca che festeggia il tasso più basso di criminalità dall'inizio del 1900. E con quest'ultima notizia serena vi saluto, grazie per l'attenzione, una buona giornata, una buona settimana a tutti. Grazie.